Siamo su Color Guardian, non lo so perché siamo qua veramente non lo so, però guarda che carino il menu, guarda Guarda che carino, guarda che carino, guarda che carino Comunque siamo su sto gioco, ma penso sia un gioco tutto fottuto Vabbè se mi si dio, salta sto coso Salta, salta il video, non mintare, salta il video, salta sto cazzo di, salta il video Bastardo Ma che, allora che giבe, che devo fare, ma chi ne cambio colore, yeah Ma che cazzo, eh questo è il gioco, sta cosa, ma finiamo, yeah Pronto? Quindi sto colorando di nuovo il mondo, sì è una bella cosa, però C'è punteggio Però la musica è bellissima Sì, sì, bellissima Adesso la lingua, che schifo Yeah Andiamo a tutto Perché posso morire Come faccio a morire in sto gioco? Ma perché? Come faccio a morire che mi hanno i checkpoint? Questa mi dice che sarà unico gameplay Ah, ecco come muoio E volevo vederlo come si moriva Non avevo sto dubbio Non è vero, sono morto perché non l'ho visto Stavo grattando il naso, sinceramente Facciavo la mano sul gamepad Yeah Guarda la potenza, yeah E va bene, con questo livello finiamo Perché mi scoccio terribilmente Mi annoia Yeah Yeah Faccio una cosa, faccio diventare un po' più cattivo Montaggio Montaggio cattivo Fatto Ma maffa Ma da morire pure in sto gioco Ma si può? Ma come sono morto? E sto combinando Allora Ma lei non sa Ok è salito Ci sono dei controlli imprecisi Non è giusto? Yeah Ma maffa Ci sono pure i controlli imprecisi Non solo Se il gioco è tutto controlli Ma sono pure imprecisi Vergogna Vergogna Finito Bene piccio Questo gamepad lo finiamo qua Perché il gioco è carino Tutte cose Ma beh Basta Non ti dico neanche il motivo Per cui l'ho comprato Perché Vabbè Ovviamente non è per me È per i parenti Chiamiamoli parenti Va bene Spero che il gameplay ti sia piaciuto Ho fatto questo video Perché ha chiamato il gioco sul computer Vabbè Facciamo Detto questo Ci vediamo al prossimo gameplay Ciao